Buon'arte con la damigiana buonportese, etimologia Giovanna Tonda, detto scherzosamente, da 5 litri, plastica a vetro, della civiltà contadina, riaborato, arte innovativa, capolavoro di questa damigiana che spero finirà in comune e il sindaco l'accetterà con lo stemma, con il faro, il mare e lo scudo di Buonporto. Buon'arte a tutti e buona Giovanna Tonda!